Piccolo Blu e Piccolo Giallo di Leo Leonni Ciao, io sono Piccolo Blu e questi sono la mia mamma e il mio papà Ciao, io sono Piccolo Giallo e sono il miglior amico di Piccolo Blu Piccolo Blu e i suoi amici fanno un girotondo tutti insieme Un giorno Mamma Blu disse Io devo uscire, tu aspettami in casa Ma Piccolo Blu esce e non ascolta la sua mamma Chissà se Piccolo Giallo è in casa, vado a vedere Lo cerca di qua, lo cerca di là Eccolo! E i due amici si abbracciano forte E diventano verdi Insieme si arrampicano sulla montagna Siamo stanchi Torniamo a casa da mamma e papà Ma tu non sei il mio Piccolo Blu Tu sei verde E ritornano Piccolo Blu e Piccolo Giallo Oh, ora sì che siete i nostri piccoli Abbiamo capito Tutti si abbracciano felici E i piccoli giocano insieme fino a sera E i piccoli giocano insieme fino a sera